Caro diario, oggi compio sedici anni. Mi vorrei fermare qui e non andare più avanti. Io penso a lui sempre. Mi ha pensato? Andiamo. Voglio amore, voglio passione. Melissa ha dei problemi. Ti ho preparato una sorpresa. Melissa è ancora una bambina. Io sono forte. Io non piango, io non piango, io non piango. Ti piace quello là? Quello, ma sei matta. Ora lo faccio impazzita. Ho paura e non so di che. Voglio farlo soffrire come lui ha fatto soffrire me. Sì, ma sta attenta! Credono di sapere tutto di me, ma non sanno quello che io sento. È tutta un'altra cosa. Vediamo. Grazie a tutti.